Non si ferma la catena di suicidi legati alla crisi, è un bollettino di guerra alla CGIA, il governo non paga per colpa dei burocrati. Venerdì il sindaco in testa alla fiaccolata a Marghera contro la violenza, vecchie ruggini e prostituzione dietro la sparatoria. L'amministratore delegato di Veneto Strade ha consegnato oggi a Zaia il resoconto delle fatture pagate alla società cartiera Sammarinese. Vernici insiste non sono false. Ben ritrovati dalla redazione del TG di Televenezia. Non si fermano i suicidi legati alla crisi. Ormai è un bollettino di guerra. I media, parlando, favoriscono l'emulazione. Oggi nel Veneto a togliersi la vita è stata una donna di 53 anni di Belluno, Emanuela Civelli, insegnante di sostegno, depressa per un amor finito male dopo un furto di 15.000 euro. Si è arresa gettandosi dal suo appartamento dal terzo piano. Ieri un imprenditore vicentino di 47 anni, Alessandro Crivellaro, si è lanciato dal nono piano del palazzo della zona industriale dove aveva sede la sua ditta di informatica che gestiva con un socio, e soltanto 4 giorni fa, sempre a Schio, un altro imprenditore, Elia Marcante, si è impiccato. Esiste un numero verde della regione Veneto, lo ricordiamo, 833 43 43, che ha aiutato decine di imprenditori in difficoltà. E dalla CGIA di Mestre arriva un altro affondo contro lo Stato. L'associazione lo accusa di non pagare ben 70 milioni di euro per colpa dei burocrati che non hanno ancora messo a punto la piattaforma informatica per distribuire i pagamenti. Sentiamo. Sono 70 i miliardi di euro di debiti dello Stato nei confronti delle imprese e soltanto 3 i milioni pagati nel mese di gennaio. È un primo bilancio fatto dal Ministero dello Sviluppo Economico diffuso oggi dalla CGIA di Mestre. Secondo l'associazione di categoria degli artigiani, se si manterrà questo ritmo, a fine anno saranno pagati 36 milioni di debiti e lo stock sarà smaltito in 1900 anni. Ma ciò che più inorridisce sono le motivazioni di tale lentezza, che non sono legate alla mancanza di liquidità, ma ai ritardi con cui viene messa a punto la piattaforma informatica. Ossia la colpa è dell'inefficienza dei burocrati, gli stessi che ogni mese incassano stipendi da favola. In pratica molte società ed enti pubblici, cioè, non si sono ancora iscritti al portale online. Giuseppe Bortolussi, segretario della CGIA di Mestre, ha definito il fenomeno inconcepibile se si pensa alla catena di suicidi che il Veneto sta registrando ogni giorno. Il governo Monti si era impegnato a smobilizzare almeno 10 degli oltre 70 miliardi, chiedendo all'imprenditore di trovare un istituto di credito pronto a fornire l'anticipazione. Il nuovo governo, se si farà, dovrebbe sbloccare la situazione. Continuano intanto febbrili le indagini della squadra mobile di Venezia per trovare i killer che hanno ucciso un macedone in una sparatoria in piazza Mercato a Marghera. Esiste un video che li ritrae mentre fuggono. Ore febbrili per gli investigatori della squadra mobile di Venezia, diretti da Marco Dorisio. Continua la caccia ai killer che hanno ucciso un macedone e ferito un secondo, seminando il panico a Marghera con spari ad altezza d'uomo sui passanti 2 sere fa. 11 colpi calibro 9 che hanno contato gli investigatori, di cui solo 3 sono andati a bersaglio. Uno ha raggiunto il polmone di Isaac Adin, il camionista macedone in Italia da 10 anni, e lo ha ucciso, forse scambiato per un altro. Gli altri 2 hanno colpito e ferito al fegato e al rene e il Masguneve, il vero obiettivo della spedizione punitiva. Tutti gli altri proiettili sono finiti un po' ovunque e uno ha sfiorato i presenti all'interno del bar. È stato fatto fuoco anche in direzione della Coop, dove stava fuggendo Isaac, e poteva rimanere colpito qualche passante. Il questore di Venezia, Vincenzo Roca, ha fatto chiudere il bar a Edo Porte, gestito da cinesi e punto di ritrovo di immigrati dell'est europeo, per 10 giorni. E intanto la polizia sta visionando le immagini catturate da una telecamera del municipio puntato sul bar, in cui sembra si vedano i killer in fuga, forse 3. Rimane sempre forte la paura tra la gente del quartiere, che ora sta preparando una manifestazione popolare contro la violenza. E nel San Donatese, brutta avventura per un'anziana picchiata dai ladri scoperti in casa a rubare. Una pensionata settantenne, di Grassaga di San Donà è stata presa a pugni e calci dai malviventi che avevano preso di mira la sua abitazione con l'intenzione di depredarla. Il fatto è accaduto nei giorni scorsi, verso le 18, nella fascia oraria ultimamente preferita dai ladri, che agiscono generalmente fra le 17 e le 20, dopo essersi accertati
accertati che in casa non ci sia nessuno. La donna è rientrata per preparare la cena ed è stata colpita da 2 topi d'appartamento che per guadagnarsi la fuga l'hanno colpita con un pugno in pieno volto e un violento calcio alla gamba. Non hanno fatto a tempo a rubare nulla. E un altro episodio di microcriminalità nel San Donatese è avvenuto in via Circogno a Mussetta. In questo caso i malviventi hanno agito di notte con la famiglia in casa. Mentre tutti dormivano, i ladri hanno rubato dalle diverse stanze tutti i vestiti. Scesi in giardino, hanno frugato nelle tasche per cercare soprattutto denaro, contante o carte di credito. Hanno quindi lasciato gli abiti sparsi sull'erba, portandosi via la Toyota Yaris grazie alle chiavi trovate nella tasca di un cappotto. E non c'è pace in via Milanese nella zona valsugana. Nella notte fra sabato e domenica per l'ennesima volta un'attività commerciale è stata presa di mira dai ladri. Il 28 febbraio era toccato al negozio di parrucchiera Serenella e Carlotta. Stavolta il bersaglio è stato il Bar Kiwi, il locale che sta giusto a lato. La rabbia è tanta, accompagnata dalle polemiche, prima fra tutte quella sulla mancata installazione di un sistema di videosorveglianza. E incendio ieri sera nel capannone della Traslochi Boscariol di via Bottenigo 175. Si tratta di un incendio doloso. Per spegnere le fiamme ed evitare che l'incendio si propagasse con il rischio che coinvolgesse anche altre strutture, un carabiniere è rimasto intossicato dal fumo. L'incendio è scoppiato intorno alle 21. L'allarme è stato dato da una pattuglia dei carabinieri in servizio di controllo del territorio. Le indagini sono in corso. Ieri al Kiwi si sono recati anche gli agenti della polizia scientifica. Intanto i commercianti sono esasperati e minacciano il blocco di via Milanese se non arriveranno telecamere e agenti. E continuano a sfilare i testimoni nella sede della Procura a Piazzale Roma per l'inchiesta sulla Mantovani. La settimana è ricca di appuntamenti e intanto cresce l'ammontare dei fondi neri accertati. Si è aperta una settimana di fuoco per l'inchiesta Mantovani in attesa che il Tribunale del riesame decida il 15 marzo se sottrarla alla Procura veneziana e affidarla nelle mani dei giudici padovani. Il GIP, al quale era stata presentata la stessa istanza dagli avvocati di Piergiorgio Baita, ex presidente della Mantovani, ha respinto la richiesta e per ora le indagini rimangono in laguna. Una circostanza che consente al sostituto procuratore Stefano Ancillotto, che coordina l'inchiesta, di continuare gli interrogatori. Venerdì sarà una giornata cruciale inoltre per il destino dei 3 indagati ancora in carcere, ossia Piergiorgio Baita, Nicolò Buson, amministratore della Mantovani, e William Colombelli, amministratore della BMC Broker, la società cartiera che ha emesso le fatture false. Mentre la quarta fermata, Claudia Minutillo, ex segretaria di Giancarlo Galan, è agli arresti domiciliari dopo aver rilasciato una confessione lunga 6 ore. Le sue dichiarazioni sono al vaglio degli inquirenti e l'inchiesta potrebbe riservare ulteriori sorprese. Sembra ormai certo che stia lievitando sempre più il nero accertato dalla Guardia di Finanza in queste ore e con l'aumento dei fondi neri scoperti si allungherà inevitabilmente la lista degli indagati. Infine, sempre venerdì, il patron della Mantovani Costruzioni, Romeo Chiarotto, rinnoverà il consiglio di amministrazione. Intanto continua la latitanza di Mirko Voltazza, l'imprenditore padovano di Polverara, ricercato perché sul suo capo pende un ordine di carcerazione per ricettazione, peculato e calunnia. Non risulta indagato nell'inchiesta Mantovani, ma la sua società è stata perquisita a Marghera dalla Finanza. Notte movimentata intanto a Cafarsetti. Il Consiglio Comunale ha dato il via libera fra le proteste alla ristrutturazione del Fontego dei Tedeschi e il gruppo Benetton partirà ora con la ristrutturazione dell'edificio mentre i comitati promettono battaglia. Tra 1000 proteste a tarda notte si è conclusa la battaglia per il Fontego dei Tedeschi. È deciso, diventerà un centro commerciale. Il Consiglio Comunale di Venezia ha dato l'ok definitivo alla convenzione con il gruppo Benetton, proprietario del Fontego da 5 anni, che prevede la realizzazione di un grande magazzino firmato La Rinascente, con il relativo cambio di destinazione d'uso. Il Comune in cambio ha ottenuto la disponibilità pubblica del cortile con 10 giorni riservati a spettacoli esclusivi del Comune e l'uso dello spazio all'ultimo piano, oltre i 6 milioni di euro per il cambio destinazione d'uso. Per ambientalisti e grillini il Comune ha ottenuto però troppo poco e ci sono state proteste a Cafarsetti. C'è stato anche l'intervento dei vigili che hanno multato un esponente del Movimento 5 Stelle presentatosi mascherato. Ma la maggioranza ha votato sì al rinnovamento del Fontego. Ben 18 su 25 votanti hanno dato voto favorevole, solo 7 i contrari e 2 gli astenuti.
Vittoria comunque per il gruppo Benetton, proprietario del palazzo, costato 60 milioni di euro, che prima ospitava le poste, ma è stata una vittoria sudata raggiunta dopo 5 anni di trattative con il comune e la soprintendenza, tanto che il gruppo di Ponzano ha dovuto ridimensionare il progetto pensato dall'Archistar Rem Koolhaas. Infatti la soprintendenza ha bocciato la realizzazione della terrazza panoramica sul Canal Grande, l'altana con pavimento trasparente sul tetto e le grandi scale mobili nel cortile interno. Ora però il gruppo Benetton dovrà fare i conti con alcuni consiglieri dell'opposizione che considerano non congrui 6 milioni di euro per il cambio destinazione d'uso e minacciano di ricorrere alla Corte dei Conti. Mentre sullo sfondo ci sono anche comitati di cittadini e intellettuali che promettono battaglia contro la trasformazione del Palazzo Trecentesco, che un tempo ospitava gli affreschi di Tiziano e Giorgione, auspicando invece un suo uso pubblico destinato alla città. E andiamo a Mestre, dove aumentano i disagi nel cuore della città a causa dei cantieri di Via Poerio. Sentiamo. Si allargano verso Piazza Ferretto i lavori di Via Poerio per ridare vita al fiume Marzenego e i disagi si moltiplicano. Da lunedì prossimo il cantiere davanti alla farmacia Zanini invaderà anche il marciapiede, ostruendo l'accesso dal lato di Via Poerio. L'esercizio sanitario sarà però raggiungibile dal lato di Piazza Ferretto. L'allargamento del cantiere è stato necessario, ha spiegato l'assessore ai lavori pubblici Alessandro Maggioni, perché in quel punto il fiume Marzenego necessita di un rinforzamento delle sponde, dato che lambisce la farmacia. Lavori inevitabili dunque, ma che per i commercianti della zona stanno creando numerosi disagi e perdite di clienti, in combinazione con la crisi e la tanto discussa zona traffico limitato di Riviera 20 settembre. Residenti e operatori economici dovranno tenere duro almeno fino ad aprile, quando è previsto l'avvio dell'intervento di riqualificazione e arredo urbano. Entro giugno, infine, sarà smobilitato anche il tratto di cantiere che raggiunge Calle Due Portoni e bisognerà attendere dicembre, invece, per vedere smantellate le transenne fino al Ponte delle Campane. Queste, insomma, le date annunciate da Caffarsetti, salvo imprevisti. I disagi, infine, non risparmieranno nemmeno i commercianti di Via Rosa, perché la strada sarà chiusa da lunedì prossimo e il carico e scarico sarà trasferito in piazza Donatori di Sangue. E ora la denuncia del Movimento Consumatori contro la RAI, che chiede la riscossione del canone anche a chi lo ha disdetto. L'associazione invita le vittime a presentare una denuncia in procura. Aumentano le disdette dell'abbonamento RAI, eppure l'Agenzia delle Entrate continua ad inviare le richieste di pagamento e a preannunciare la riscossione coattiva con la cartella esattoriale. La denuncia viene dall'Associazione dei Consumatori ADUC, che sta ricevendo in questi giorni numerose segnalazioni da parte dei contribuenti che si sentono minacciati dall'Agenzia. Il Movimento Consumatori non ha dubbi. L'Agenzia delle Entrate di Torino ignora sistematicamente le disdette per contare sul fatto che molti pagheranno per paura o quieto vivere, anche quando non dovrebbero. Per questo l'ADUC consiglia di inviare una lettera raccomandata di diffida allo sportello abbonamenti TV dell'Agenzia di Torino, spiegando di aver seguito alla lettera la normativa in merito alla cessazione dell'abbonamento e intimando l'invio di quietanza liberatoria. Il Movimento Consumatori consiglia inoltre di inviare la diffida per conoscenza al garante del contribuente della Regione Veneto e di chiedere il suo intervento e infine di presentare un esposto alla Procura di Torino, allegando la documentazione. Altre informazioni si trovano online. Esplodono in rete i siti per cuori solitari e non. Vediamo i dettagli nel servizio. Sbarca in provincia di Venezia Spotted, nuova pagina del famoso social network Facebook. Nella nuova piattaforma i giovani di Mestre e dintorni possono flirtare e ritrovare la ragazza conosciuta la sera prima ad una festa. I più timidi possono dichiararsi all'amata di sempre e si possono raccontare fatti divertenti o fastidiosi, perché il tutto avviene in totale anonimato. I messaggi vengono filtrati da eventuali offese o frasi di cattivo gusto dall'amministratore di Spotted, che poi li pubblica. L'unica cosa da ricordare sono la data e l'oggetto dell'intervento ed il gioco è fatto. Per chi invece non ha problemi di timidezza, esistono altre piattaforme di incontri dove poter cercare l'amore senza incorrere nel pericolo di finire in siti hard. Nei social come Mythic e Nirvan aumentano di anno in anno gli iscritti e la rete vede nascere migliaia di nuove coppie virtuali che a volte sfociano in matrimonio e a volte durano poco più di un click.
Per chi è in cerca di avventure, esistono siti appositamente per gli uomini e donne sposate che, stufi del rapporto di coppia o semplicemente per divertimento, possono tradire il partner con la benedizione di internet. Si tratta di un famoso sito francese sbarcato da qualche anno in Italia, che conta più di 90.000 iscritti infedeli, la maggior parte impiegati o imprenditori, segno che l'amante è meglio cercarlo in rete, magari durante la pausa pranzo in ufficio. Ed ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità. Grande risparmio nei supermercati Ali e centri Aliper. Sì, con lo sconto 30% su tantissimi prodotti fino al 20 marzo per i possessori di carta fedeltà. Meno 30%, con la qualità di sempre. Ali Aliper. Migliora la vita, anche per il 2013. Franco Oro Più. Il tuo oro, il tuo argento e il tuo platino pagati subito in contanti alla massima valutazione di mercato. Franco Oro Più lo trovi a Mestre, Marghera, Venezia, Jesolo e Caorle, a Trieste, a Belluno e a Schio. Entra nella filiale a te più vicina. Ed ora uno sguardo all'area metropolitana con notizie brevi dalle province di Venezia, Treviso e Padova. Fra le altre cose parleremo di nuove ronde, cinema per le mamme e discariche a cielo aperto. Discariche abusive a cielo aperto a Caorle, calcinacci, detriti e ceramiche in piazzole di sosta o aree verdi. Si tratta probabilmente di ristrutturazioni fatte in nero. Per questo il Comune ha attivato i necessari controlli da parte della Guardia di Finanza. Una moderna piscina semi-olimpionica, ampia zona verde attrezzata, un albergo, edifici residenziali di pregio e negozi. Ecco come cambierà la zona intorno alla stazione della metropolitana di superficie a Spinea, in località Graspo de Uva. Lavori al via nei prossimi mesi. Debutta a Casale sul Sile il progetto Casale Attiva, promosso da Auser e Comune. I volontari con tesserino, giubbetto catarifrangente e cappellino saranno di pattuglia sul territorio con l'obiettivo di segnalare, educare e informare i cittadini sulle ordinanze in vigore. Anche quest'anno il Comune di Castelfranco ha indetto un concorso di opere grafiche e letterarie sul 25 aprile, rivolto alle scuole primarie e secondarie. Le domande di partecipazione vanno presentate entro il 18 marzo. I vincitori saranno premiati con dei buoni libro. All'Arcella arrivano i vigili, armati e con cane al seguito. Si tratta di un nuovo servizio istituito per le aree più calde di Padova, colpite da microcriminalità e spaccio. Soddisfatti i residenti, in particolare i commercianti, per i quali il problema della sicurezza è una priorità. Torna a Padova l'atteso appuntamento con Cinemamme, proiezioni a prezzo ridotto dedicate a mamme, papà, familiari e babysitter accompagnati da bambini in età di allattamento. Le proiezioni si svolgono al Cinema Porto Astra alla Guizza e all'MPX di Via Bonporti ogni venerdì alle 10. Salviamo Villa Levi Morenos dal degrado. La giunta di Mira è decisa a battersi per ottenere finanziamenti straordinari dallo Stato, recuperando così lo storico complesso architettonico. La procedura è lunga e inconsueta, ma vale la pena tentare. Sentiamo. Al sindaco Alvise Maniero sta a cuore la sorte di Villa Levi Morenos, purtroppo in stato di grave abbandono, e così il comune chiede un finanziamento straordinario attraverso l'utilizzo dell'8 per 1000 dell'IRPEF destinato allo Stato. Si tratterebbe di 3.850.000 euro che potrebbero far rivivere l'intero complesso che si affaccia sulla centralissima via nazionale. Villa Levi Morenos è di costruzione ottocentesca. Oltre al corpo centrale comprende anche le barchesse, un oratorio e le scuderie, il tutto inserito in un ampio parco verde.
Il progetto presentato dal Comune dovrebbe realizzarsi in un periodo di 4 anni e si tratta di un intervento piuttosto urgente, viste le cattive condizioni delle parti sia strutturali sia architettoniche. Oltretutto, negli ultimi anni, Villa Levi Morenos è stata oggetto di deprecabili atti vandalici che hanno danneggiato molte sculture esterne. La villa è di proprietà del Comune dal 1997 e venne acquistata per una spesa in lire equivalente a 1.478.000 euro. Ha di rado ospitato eventi, come ad esempio la Festa dell'Agricoltura del 2008. Poi però è subentrato l'abbandono e l'inevitabile degrado. Il finanziamento chiesto al governo non sarà né rapido né facile da ottenere, perciò la Giunta si sta attivando per 2 interventi immediati che riguardano il magazzino della villa, già in parte crollato, per una spesa che si aggira sui 100.000 euro, e il tetto pericolante del corpo centrale, altri 80.000 euro. L'idea del sindaco 5 Stelle Alvise Maniero è di restituire Villa Levi Morenos ai cittadini, inserendola a pieno titolo nel circuito turistico-culturale della Riviera del Brenta. La villa potrebbe ospitare importanti manifestazioni e diventare magari un volano economico per la città. E ora, come di consueto, il nostro collegamento con la redazione del Gazzettino. C'è per noi Tiziano Graziottin. Allora, qual è la notizia del giorno? Beh, noi insistiamo ovviamente ancora sulla vicenda della sparatoria di Marghera e dell'uccisione a sangue freddo di un cittadino macedone, perché crediamo di essere ormai sulla pista giusta per quanto riguarda le motivazioni che hanno portato a questo brutale assassinio, e appunto domani spiegheremo ai nostri lettori cosa c'è stata dietro questa azione che ha sconvolto la comunità di Marghera, che infatti si prepara a dare una risposta forte proprio sul piano della mobilitazione e della presenza dei cittadini, perché come abbiamo scritto oggi ci sarà una fiaccolata venerdì che sarà tra l'altro cappeggiata dal sindaco Orsoni, proprio per testimoniare la rivolta della comunità contro questi fatti di violenza. Ci sono comunque dei video che hanno immortalato i loro volti, quindi siamo vicini all'identificazione. Sembra comunque si tratti di un regolamento di conti per questioni di prostituzione. Sì, ci sono delle immagini sicuramente molto nitide che ora ovviamente sono al vaglio fotogramma per fotogramma della polizia che sta portando avanti le indagini. Pare ormai accertato, come abbiamo anticipato sul Gazzettino, che gli aggressori siano albanesi. Ci sono anche delle evidenze sulle motivazioni di questo brief. Diciamo che col passare delle ore, come era anche prevedibile, il quadro si sta delineando, e forse anche quello che ha detto il ferito e l'altra persona coinvolta in questa vicenda in ospedale può avere chiarito le idee. Sì, appunto, come anticipavo prima, si tratta comunque di un regolamento di conti, è legato a questioni di prostituzione, giusto? Ma diciamo che da quanto sappiamo, però teniamo alcuni riscontri, c'è in ballo anche una vicenda di controllo della prostituzione, ma soprattutto di tensioni precedenti tra diciamo, il ferito, che appunto, come abbiamo scritto, era il vero obiettivo degli aggressori, e gli aggressori stessi. Bene, grazie a Tiziano Graziottin per le notizie appunto più rilevanti. Ed ora vediamo insieme che tempo farà nei prossimi giorni.
Tempo instabile e a tratti perturbato. Le piogge non sono ancora finite. Mercoledì 13 marzo. Molto nuvoloso o coperto con precipitazioni sparse anche a carattere di rovescio. Temperature in lieve calo. Rinforzi di vento da nord-est in zona costiera. Mare poco mosso con moto ondoso in aumento. Giovedì 14 marzo. Nuvoloso con deboli piogge al mattino in successiva attenuazione. Bora sostenuta sulla costa. Valori termici in diminuzione. Mare da mosso a molto mosso. Venerdì 15 marzo. Poco nuvoloso senza precipitazioni. Massime stazionarie e minime in abbassamento prossime allo zero. Probabili gelate notturne. Sabato 16 marzo. Cielo sereno o poco nuvoloso, non piove, minime in sensibile calo sotto zero, massime stabili intorno agli 8 gradi, gelate nelle ore più fredde. La marea di mercoledì 13 marzo è sostenuta, la massima alle 23:30 115 cm, la minima alle 17:15 20 cm. Salutiamo i 500.000 amici che ogni giorno seguono il nostro TG, vi diamo appuntamento alle edizioni delle 6:30, 7:30 e per l'informazione serale 19, 20:30 e 23. Arrivederci dalla redazione del TG di Televenezia.